la bambina le ha detto perché la valeria l'ha detto io comunque ma qua sarà presto Ehi, confini. Tu fai bene? No, no. Non prendi la poteca. Don Mario, è qui Don Mario. Grazie a tutti, grazie a tutti. It's not breakfast eh? Not breakfast is really problem, it's a five star spruce, it's number one. It's a five star spruce, it's a five star spruce. Famose grotte di Catullo, le rovine romane, hanno più di due... It's a five star spruce, it's a five star spruce, it's a five star spruce. It's a five star spruce, it's a five star spruce, it's a five star spruce. It's a five star spruce. It's a five star spruce. It's a five star spruce, it's a five star spruce. La prima salita verso il rifugio Orso Bruno. Quello è il massiccio di Brenta. La prima salita verso il rifugio Orso Bruno. La prima salita verso il rifugio Orso Bruno. Salita verso il rifugio Orso Mini. A Caruzzoloni? Briagel Briagel E non mangiare il dolce Prendi anche me Un po' troppo a te Uuuuh come le fome Lui è gli antipatio Io antipatio A chi sei mangiare la risata Io Tu sei la mia strada La mia verità Nella tua parola Io cambierò In grado pensi Io fino a quando vivo Sempre sarai con te E non mangiare il dolce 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 Sì, sì, si, la lista! Sì, la lista! Vai! La facciamo insieme Ma dai bellezza La facciamo insieme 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 insieme La facciamo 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 insieme